Fuori di qui, nel mondo reale, c'è tanta disperazione, in alcuni casi comprensibile rabbia. Questo governo non ha reso un buon servizio al Paese, ricattato dai partiti e da un signore che la sera del 31 dicembre vorrà parlare a reti unificate. Gli italiani questa volta non lo ascolteranno, spegneranno la televisione, parlerà a se stesso e ai suoi. Noi, cittadini liberi, non ci saremo. Deve concludere, senatrice. Grazie La parola alla senatrice.